Gatto matto Maramao, se lo schiacci dice Pau, se gli tiri la codina ti ritornano un ghiattina Se lo tocchi sotto al mento, ronfa e fusa in un momento E se gli dai una crocchettina, dorme poi fino a mattina Gioca e corre tutto il giorno, se pallina lui intorno Ma manca e sonnecchiare se non sa che cosa fare Tutto allegro ed elegante, se ne sta lui tra le piante E se vede un bel moscone, se lo mangia in un boccone Lui continua a fare bao, ma per noi è il nostro miau